500 anni fa, Ludovico Riosto stupisce il mondo raccontando la storia del cavaliere innamorato diventato pazzo per amore. È il 22 aprile 1516 quando a Ferrara esce la prima edizione dell'Orlando Furioso, un'opera che con l'eccezione di Dante ha una fortuna senza pari per varietà di temi, di toni, le donne, i cavalieri, l'arme, gli amori, le cortesie colti nell'inverosimiglianza dei fatti raccontati, le audace imprese raccontate con un'ironia paradossale. Ed è proprio l'ironia, il filo rosso che lega le radici profonde del romanzesco di quest'opera alla vicenda ancora palpitante e problematica della sua attualità che è poi il motivo delle riletture moderne e contemporanee dell'Orlando Furioso. Torquato Tasso scrive, Ariosto vive e ringiovanisce sempre della sua fama. Qualche secolo dopo Italo Calvino aggiunge, l'Orlando Furioso è un poema che si rifiuta di cominciare, si rifiuta di finire. Ma noi proviamoci a cominciare, a dare un inizio. Ho scelto per voi alcune pagine dell'Orlando Furioso, quelle dedicate alle fantasticherie amorose del protagonista. domanda, si può impazzire per amore? Certo. Orlando fa esperienza di tutti i modi di espressione delle passioni, i più vicini all'esperienza comune, tanto che anche noi con lui ci chiediamo ma è uno stato normale o è uno stato patologico. In Orlando la passione amorosa si trasforma in pensieri ossessivi, insonnia, dipendenza dall'oggetto del proprio amore con stati di euforia in sua presenza e di malinconia quando è lontano. Vediamo i sintomi. Afflitto e stanco al fin cade nell'erba e ficca gli occhi al cielo e non fa molto. Senza cibo e dormire così si serva che il sole esce tre volte e torna sotto. Di crescere non c'è solo appena acerva che fuor del senno al fin l'ebbe condotto. Il quarto dì da gran furor commosso e maglie e piastre si stracciò di dosso. Qui riman l'elmo e là riman lo scudo, lontan gli arnesi, più lontan lo sbergo, l'arme su e tutte, insomma, vi concludo. Avean pel bosco differente albergo. E poi si squarciò i panni e mostrò ignudo l'ispido ventre, tutto il petto, il tergo e cominciò la gran follia. Sii orrenda che della più non sarà mai chi intenda. In tanta rabbia, in tanto furor venne che rimase offuscato in ogni senso. Di tor la spada in man non gli sovvenne che fatte avria mirabili cose, penso, ma né quella né scure né bipenne era bisogno al suo vigore immenso. Quivi, febende le sue prove eccelse, c'un alto pino, al primo crollo svelse, e svelse dopo il primo altri, parecchi, come fossero finocchi, eboli o aneti, e fersi mil di querce, dolmi vecchi, di fagge, d'orni ed illici ed abeti. Quel cun uccellatore che sa parecchio il campo mondo fa per porre le reti dei giunchi e delle stoppie, dell'urticchia, facea dei cerri ed altre piante antiche. I pastor che sentito hanno il fracasso, lasciando il greggio sparso alla foresta, che di qua, che di là, tutti a gran passo, vi vengono a vedere che cosa è questa. Noi invece facciamo un passo indietro. Prima che questa follia si scateni, come abbiamo sentito, Orlando vaga a cavallo nella foresta, quando si imbatte casualmente nel luogo degli amori. Fra Angelica, la donna da lui follemente amata, e Medoro, l'umile fante Medoro. E lì, nella foresta, in questo luogo, le cortecce degli alberi, con cento nodi legati insieme, recono scritti ovunque i nomi dei due amanti. Angelica e Medor, con cento nodi legati insieme in cento lochi. Si, vede quante lettere son tanti son chiodi, coi quali amori il cor gli punge, fiede. Va col pensier cercando in mille modi non creder quel che al suo dispetto crede, che altra Angelica sia credersi, sforza che abbia scritto il suo nome in quella scorza. Orlando, insomma, sconvolto dal dubbio, ipotizza che si tratti di un'altra Angelica. Poi dice, conosco io pur queste note, di tagliano tante vedute e lette, fingere questo Medoro. Ella si puote, forse che a me questo cognome mette. Spera cioè che Angelica abbia scritto Medoro per Orlando. Con tali opinioni, talver remote, usando fraude a sé e medesmo, stette nella speranza il malcontento Orlando che si seppe a sé stesso ir procacciando. Infine Orlando vuole convincersi che tutte le parole che vede scritte ovunque sono il falso di un ignoto. Poi ritorna in sé alquanto e pensa come possa essere che non sia la cosa vera, che voglia alcun così infamare il nome della sua donna e crede, e brama e spera, o gravar lui di insopportabile il somme tanto di gelosia che se ne pera, ed abbia quel sia che si voglia stato molto l'amante di lei bene imitato. Insomma, Orlando è geloso. Sono inutili i tentativi di ignorare la cosa. Si scontra con la ripetizione continua dei nomi dei due amanti. Intanto scende la notte e lui arriva a un villaggio, è sfinito e trova ospitalità presso la casa di un pastore. La stessa casa dove hanno trovato rifugio Angelica e Medoro. E lì, anche lì naturalmente, le pareti sono letteralmente coperte di frasi d'amore. Quando poi il pastore mostra a Orlando il dono prezioso ricevuto da Angelica come ringraziamento per l'ospitalità ricevuta, il bracciale che Orlando aveva dato a Angelica come pegno d'amore, la verità si abbatte su di lui e, pazzo di dolore, esce nella notte e si lancia in una corsa a cavallo innalzando un lamento autodistruttivo. Queste non sono più lacrime che fuori e stillo dagli occhi con si larga vena. Non suppliron le lacrime al dolore finir, che a mezzo era il dolore appena. Dal fuoco spinto ora il vitale umore fugge per quella via che agli occhi mena, e da quel che si verse trarrà insieme il dolore e la vita all'ora estreme. Questi che indizio fanno del mio tormento sospir non sono, nei sospir sono tali, quelle antriegua talora. Io mai non sento che il petto mio men la sua pena esali. Amor, che mar del cor fa questo vento, mentre dibatti intorno al fuoco l'ali. Amor, con che miracolo lo fai, che in fuoco il tenghi e non il consumi mai. Non sono, non sono io quel che paghi in viso. Quel che era Orlando è morto ed è sotterra. La sua donna, ingratissima, l'ha ucciso, si mancando di fe, gli ha fatto guerra. Io sono lo spirito suo da lui diviso, che in questo inferno tormentandosi erra ciò con l'ombra sia che sola avanza esempio a chi in amor pone speranza. Pel bosco errò tutta la notte il conte, e allo spuntar della diurna fiamma lo tornò il suo destino sopra la fonte dove Medoro isculse l'epigramma. Veder l'ingiuria sua, scritta nel monte, l'accese sì che in lui non restò dramma, che non fosse odio, rabbia, ira e furore, né più indugiò che trasse il brando fuori. Tagliò lo scritto, il sasso, e sino al cielo a volo alzarfe le minute schegge. Infelice quell'antro ed ogni stelo in cui Medoro e Angelica si legge, così restaro quel di combra, né gelo a pastor mai non darà più né a gregge. E quella fonte già si chiara e pura, daco tanta ira fu poco sicura, che rami e ceppi e tronchi e sassi e zolle non cessò di gittarne le bellonde, finché da sommo a imo si turbò, che non furono mai più chiare né monde. E stanco, al fin, al fin di sudor molle, poi che l'alena vinta non risponde allo sdegno, al grave odio, all'ardente ira cade sul prato e verso il ciel sospira. Afflitto e stanco, al fin cade nell'erba e ficca gli occhi al cielo e non fa a motto. Senza cibo e dormire così si serba, che il sole esce tre volte e torna sotto. Di crescere non cessò la pena acerba, che fuori del senno al fin l'ebbe condotto. Il quarto dì, da gran furor commosso, e maglie e piastre, si stracciò di dosso. Il quarto giorno, Orlando, risorge. Ma risorge come brutto. Non è più il cavaliere saggio, integerrimo, che conosciamo. L'amore distrugge anche la perfezione morale, così come distrugge ogni equilibrio, nel più equilibrato e sconfinato dei poemi mai scritti. Al prossimo episodio